E' la mia unica speranza. Sono Luke Skywalker, sono venuto a salvarla. Io solo, sono il comandante del Millennium Falcon. La pelle deve salvarcela qualcuno. Egui d'istinto, Luke. La forza è potente in quest'uomo. L'ho preso! Sei grande, ma non ti montare la testa! Non so cosa siano tutte queste noie che abbiamo, ma sono certo che è colpa tutta.